Ai tuoi passi sofferti, abitati dal flagello dell'assenza, dico il mio sommesso dolore consumato a distanza. Ai tuoi occhi accesi, velati dall'invadenza del mondo, sorrido un amore paterno che mi depone non visto al tuo fianco. Annovero il deserto dell'incomprensione tra le cose da amare, indago i tuoi gesti per scorgere l'indizio che mi conduca al tuo cuore. Dal mio posto passeggio nei pressi della tua anima e ti vedo. Possa il chiarore del tuo sole brillarti il fuoco della giusta azione. Possa il raggio della compassione suggerire l'estate ai tuoi giorni andati e schiudere l'apoteosi del tuo aureo fiorire nel sutra splendente del tuo pazzo diamante. Venga il regno dei puri di cuore che ti prevede in carica lungo il versante dei giorni buoni sveglio al sortilegio della noia.